Wow! Che bolive! Guardate bene la Street Shrieker adesso Perché quando passerò in testa vedrete soltanto la mia taglia E tu saresti... Cruise, la pilota più veloce di Hot Wheels City Hai delle informazioni sbagliate! Sono io il pilota più veloce! Tu? Dimostralo! Wow! È velocissima! Cruise ha superato Bryce sul rettilineo! Questa nuova pilota è proprio qui per vincere! Spero che tu abbia un aspirapolvere Perché di polvere ne mangerai un tempo? Il polverone sollevato da Cruise ha mandato Sidecar in testa a coda Rifatti il naso con questo! Forza della puzzetta attivata! Wow! Ha girato la nuvola! Sì, infatti Adesso tu e la gotta Go Dovete sparire! Ci annusiamo dopo! Ora, chi è che è rimasto fuori dalla gara? E sembra proprio che Cruise Si stia decisamente avvicinando al secondo posto Cruise! Non è così che si fa! Non mi interessa! Questa è una gara! E io sono qui per vincere! Il resto non conta! Noi non gareggiamo in questo modo! Mi spiace ma il tuo tempo in pista è scaduto! Attacco Toast! Attivato! Per mille bulloni Non riesco a uscire Nemmeno io Non è così che ci si comporta Un duro colpo Con Axel, Bryce e Spark finiti nella Coppa Gelato La gara per loro si conclude qui Oh, a quanto pare siamo rimasti solo noi due Credo sia il momento di mostrarti perché sono il campione del camp Velocità superlampo Attivata! Go, Atwi! Qui facciamo sul serio! Koop ha sbloccato la supervelocità della sua GT Scorcher Oh sì! Un altro primo posto per il camp dei campioni! Più che altro il camp degli imbranati Sta a guardare! Impennata spettante! Attivata! Ma che cos'è? Bruce va talmente veloce che la sua auto sembra planare! Vi correggo! In effetti sta proprio volando! No!